Massetere bloccato e bruxismo. Facciamo prima questi punti insieme che aiutano proprio a sbloccare tutta la mascella e l'articolazione temporomandibolare, lavorano anche sul nervo trigemino, quindi tutti i dolori, questo è il meridiano dello stomaco, quindi tutti i dolori legati al viso e al volto possiamo usare questa tecnica. Andiamo prima col numero 5 che si trova proprio a questa altezza qui. Andiamo a stimolarlo per 30 secondi, passiamo al numero 6, e poi numero 7. Ok? Lo fate anche dall'altra parte, dopodiché adesso andiamo a lavorare con una manualità, cioè apertura, stiramento del gruppo massetere, per 5 volte e poi andiamo a sciogliere con le nocche. Ripetete questi esercizi, soprattutto fate questi punti e fatemi sapere come va per quanto riguarda bruxismo e blocco del massetere.